Bella a tutti ragazzi, 24 di dicembre, siamo in due, si va a fare un giro easy easy easy, winter ride, vai così, dai che andiamo.
Bene ragazzi, allora il video finisce qui. Un bel 24 dicembre, dai, è stata una bella giornata. Adesso rientriamo a casa e il video finisce qui, ragazzi. Io vi lascio sempre tutti i miei link in descrizione. Ci vediamo al prossimo video, ragazzi. Ciao a tutti.